ciaula scopre la luna i picconieri quella sera volevano smettere di lavorare senza aver finito ad estrarre le tante casse di zolfo che bisognavano il giorno appresso a caricarla calcara caccia gallina al soprastante saffierò con tressi con la rivoltella in pugno davanti alla buca della cace per impedire che ne uscissero corpo di sangue di indietro tutti giù tutti di nuovo alle cave a buttare sangue fino all'alba o vi faccio fuoco boom fece uno dal fondo della buca boom e che già erano parecchi altri e con risa e bestemmie e urli di scherno fecero impeto e chi dando una gomitata chi una spallata passarono tutti meno uno chi ziscarda si sa quel povero cieco d'un occhio sul quale cacciagallina poteva far bene il gradasso gesù che spavento gli si scagliò addosso che neanche un leone lo agguantò per il petto e quasi avesse in pugno anche gli altri gli urlò in faccia scrollandolo furiosamente indietro tutti vi dico canaglia giù tutti alle cave o faccio un macello ziscarda si lasciò scrollare pacificamente doveva pur prendersi uno sfogo quel povero galantuomo ed era naturale se lo prendesse su lui che vecchio com'era poteva offrirglielo senza ribellarsi del resto aveva anche lui a sua volta sotto di sé qualcuno più debole sul quale rifarsi più tardi ciaula in suo caruso quegli altri eccoli là s'allontanavano giù per la stradetta che conduceva ai comitini ridevano e gridavano ecco sì tienti forte codesto cacciagallì te lo riempirà lui il calcherone per domani dove in tu sospirò con uno squallido sorriso d'indulcenza ziscarda cacciagallina e ancora agguantato per il petto piegò la testa da un lato stiracchiò verso il lato opposto il labbro inferiore e rimase così per un pezzo come in attesa era una smorfia cacciagallina o si burlava della gioventù di quei compagni là veramente tra gli aspetti di quei luoghi strideva nella loro allegria quella velleità di baldanza giovanile nelle dure facce quasi spente dal buio crudo delle cave sotterranee del corpo sfiancato dalla fatica quotidiana nelle vesti strappate sforacchiati dalle solfare come da tanti enormi formicai ma no ziscarda fisso in quel suo strano atteggiamento non si burlava di loro né faceva una smorfia cacciagallina quello era il versaccio solito con cui non senza stento si deduceva pian piano in bocca la grossa lacrima che di tanto in tanto gli colava dall'altro occhio da quello buono aveva preso gusta quel saporino di sale e non se ne lasciava scappare via neppure una poco una goccia di tanto in tanto ma buttato dalla mattina alla sera laggiù duecento e più metri sotto terra col piccone in mano che ogni colpo gli strappava come un ruglio di rabbia dal petto ziscarda aveva sempre la bocca arsa e quella lacrima per la sua bocca era quel che per il naso sarebbe stato un pizzico di rapè un gusto e un riposo quando si sentiva l'occhio pieno usava per un poco il piccone e guardando la rossa fiammella fumosa della lanterna confitta nella roccia che alluciava nella tenebra dell'antro infernale qualche scaglietta di zolfo qua e là o l'acciaio del palo o della piccozza piegava la testa da un lato stiracchiava il labbro inferiore e stava ad aspettare che la lacrima gli colasse giù lenta per il solco scavato dalle precedenti gli altri chi il vizio del fumo chi quello del vino lui aveva il vizio della sua lacrima era del sacco lacrimale malato e non di pianto quella lacrima ma si era bevute anche quelle del pianto ziscarda quando quattro anni addietro gli era morto l'unico figliuolo per lo scoppio di una mina lasciandogli sette orfanelli e la nuora da mantenere tuttora gliene veniva giù qualcuna più salata delle altre ed egli la riconosceva subito scuoteva il capo allora e mormorava un nome calicchio in considerazione di calicchio morto e anche dell'occhio perduto per lo scoppio della stessa mina lo tenevano ancora lì a lavorare lavorava più e meglio di un giovane ma ogni sabato sera la paga gli era data e per dir la verità lui stesso se la prendeva come una carità che gli facessero tanto che intascandola diceva sottovoce quasi con vergogna dio gliene renda merito perché di regola doveva presumersi che uno della sua età non poteva più lavorare bene quando cacciagallina alla fine lo lasciò per correre dietro agli altri e indurre con le buone maniere qualcuno a far nottata ziscarda lo pregò di mandare almeno a casa uno di quelli che ritornavano al paese ad avvertire che egli rimaneva alla zolfara e che perciò non lo aspettassero e non stessero in pensiero per lui poi si volse attorno a chiamare il suo caruso che aveva più di trent'anni e poteva averne anche sette o settanta scemo com'era e lo chiamò col verso con cui si chiamano le cornacche ammaestrate teppa teppa ciaula stava rivestirsi per tornare al paese rivestirsi per ciaula significava togliersi prima di tutto la camicia o quella che un tempo era stata forse una camicia l'unico indumento che per modo di dire lo coprisse durante il lavoro toltosi la camicia indossava sul torace nudo in cui si potevano contare a una a una tutte le costole un panciotto bello largo e lungo avuto in elemosina che doveva essere stato un tempo elegantissimo e sopraffino ora il luridume vi aveva fatto una tal roccia che a posarlo per terra stava ritto con sommacura ciaula ne affibbiava i sei bottoni tra dei quali ciondolavano e poi se lo mirava addosso passandoci sopra le mani perché veramente ancora lo stimava superiore ai suoi meriti una galanteria le gambe nude misere sbilenche durante quell'ammirazione gli si accapponavano illividite dal freddo se qualcuno dei compagni gli dava uno spintone egli allungava un calcio gridandogli quanto sei bello egli apriva fino alle orecchie a danza la bocca sdentata a un sorriso di soddisfazione poi infilava i calzoni che avevano più di una finestra aperta sulle natiche e sui ginocchi s'avvolgeva in un cappottello dal bagio tutto rappezzato e scalzo imitando meravigliosamente a ogni passo il verso della cornacchia per cui lo avevano soprannominato ciaula s'avviava al paese rispose anche quella sera il richiamo del suo padrone egli si presentò tutto nudo con la sola galanteria di quel panciotto debitamente abbottonato va va a rispogliarti gli disse ziscarda rimettiti il sacco e la camicia oggi per noi il signore non fa notte caula non fiatò restò un pezzo a guardarlo a bocca aperta con occhi da ebete poi si poggiò le mani sulle reni e raggrinzando in su il naso per lo spasimo si stirò e disse gna bonu va bene e andò a levarsi il panciotto se non fosse stato per la stanchezza il bisogno del sonno lavorare anche di notte non sarebbe stato niente perché laggiù tanto era sempre notte lo stesso ma questo per ziscarda per ciaula no ciaula con la lumierina a olio nella rimboccatura del sacco sulla fronte e schiacciata la nuca sotto il carico andava su e giù per la lubrica scala sotterranea erta a scalini rotti e su e giù affievolando a mano a mano col fiato mozzo quel suo crocchiare a ogni scalino quasi in un gemito distrozzato rivedeva ogni salita la luce del sole da prima ne rimaneva abbagliato poi col respiro che traeva nel liberarsi dal carico gli aspetti noti delle cose circostanti gli balzavano davanti restava ancora ansimante a guardarli un poco e senza che ne avesse chiara coscienza se ne sentiva confortare cosa strana della tenebra fangosa delle profonde caverne ove dietro ogni svolto stava in agguato la morte ciaula non aveva paura né paura delle ombre mostruose che qualche lanterna suscitava sbalzi lungo le gallerie né del subito guizzare di qualche riflesso rossastro qua e là in una pozza in uno stagno d'acqua sulfurea sapeva sempre dov'era toccava con la mano in cerca di sostegno le viscere della montagna e ci stava cieco e sicuro come dentro il suo alvo materno aveva invece paura del buio vano della notte conosceva quello del giorno laggiù intrammezzato da sospiri di luce di là dall'imbuto della scala per cui saliva tante volte al giorno con quel suo specioso arrangolio di cornacchia astruzzata ma il buio della notte non lo conosceva ogni sera terminato il lavoro ritornava al paese con ziscarda e là appena finito di ingozzare i resti della minestra si buttava a dormire sul saccone di paglia per terra come un cane e in vano i ragazzi quei sette nipoti orfani del suo padrone lo pestavano per tenerlo desto e ridere della sua sciocchezza cadeva subito in un sonno di piombo dal quale ogni mattina alla punta dell'alba soleva riscuoterlo un noto piede la paura che gli aveva del buio della notte gli proveniva da quella volta che il figlio di ziscarda da suo padrone aveva avuto il ventre e il petto squarciati dallo scoppio della mina e ziscarda stesso era stato preso in un occhio giù nei vari posti a zolfo si stava per levar mano essendo già sera quando si era sentito il rimbombo tremendo di quella mina scoppiata tutti i picconieri e i carusi erano accorsi sul luogo dello scoppio egli solo ciaula atterrito era scappato a ripararsi in un altro noto soltanto a lui nella furia di cacciarsi là gli sarà infranta contro la roccia la lumierina di terracotta e quando alla fine dopo un tempo che non aveva potuto calcolare era uscito dall'antro nel silenzio delle caverne tenebrose e deserte aveva stentato a trovare a tentoni la galleria che lo conducesse alla scala ma pure non aveva avuto paura la paura lo aveva assalito invece nell'uscir dalla buca nella notte nera vana s'era messo a tremare sperduto con un brivido per ogni vago alito indistinto nel silenzio arcano che riempiva la sterminata vacuità ove un brulichio infinito di stelle fitte piccolissime non riusciva a diffondere alcuna luce il buio ove doveva essere lume la solitudine delle cose che restavano lì con un loro aspetto cangiato e quasi irriconoscibile quando più nessuno le vedeva gli avevano messo in tale subbuglio l'anima smarrita che ciao la sera all'improvviso lanciato in una corsa pazza come se qualcuno lo avesse inseguito ora ritornato giù nella buca con ziscarda mentre stava ad aspettare che il carico fosse pronto egli sentiva mano a mano crescersi lo sgomento per quel buio che avrebbe trovato sbucando dalla zolfara e più per quello che per questo delle gallerie della scala rigovernava attentamente la lumierina di terracotta giungevano da lontano gli stridori e i tonfi cadenzati della pompa che non posava mai né giorno né notte e nella cadenza di quegli stridori e di quei tonfi si intercalava il ruglio sordo di ziscarda come se il vecchio si facesse aiutare a muovere le braccia dalla forza della macchina lontana alla fine il carico fu pronto e ziscarda aiutò ciaula a disporlo e ramontarlo sul sacco attorto dietro la nuca a mano a mano che ziscarda caricava ciaula sentiva piegarsi sotto le gambe una a un certo punto prese a tremarli convulsamente così forte che temendo di non più reggere al peso con quel tremitio ciaula gridò basta basta che basta carogna gli disse ziscarda e seguitò a caricare per un momento la paura del buio della notte fu vinta dalla costernazione che così caricato e con la stanchezza che si sentiva addosso forse non avrebbe potuto arrampicarsi fin lassù aveva lavorato senza pietà per tutto il giorno non aveva mai pensato ciaula che si potesse aver pietà del suo corpo e non si pensava neppure ora ma sentiva che proprio non ne poteva più si mosse sotto il calico enorme che richiedeva anche uno sforzo d'equilibrio sì ecco sì poteva muoversi almeno finché andava in piano ma come sollevar quel peso quando sarebbe cominciata la salita per fortuna quando la salita cominciò ciaula fu ripreso dalla paura del buio della notte a cui tra poco si sarebbe affacciato traversando le gallerie quella sera non gli era venuto il solito verso della cornacchia ma un gemito raschiato protratto ora su per la scala anche questo gemito gli venne meno arrestato dallo sgomento del silenzio nero che avrebbe trovato nella impalpabile vacuità di fuori la scala era così erta che ciaula con la testa protesa e schiacciata sotto il carico pervenuto all'ultima svoltata per quanto spingesse gli occhi a guardare in su non poteva veder la buca che vaneggiava in alto curvo quasi toccando con la fronte lo scalino che gli stava sopra e sulla cui lubricità la lumierina vacillante rifletteva appena un fiocolume sanguigno e gli veniva su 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 dal ventre della montagna senza piacere anzi pauroso della prossima liberazione e non vedeva ancora la buca che lassù lassù si apriva come un occhio chiaro d'una deliziosa chiarità d'argento se ne accorse solo quando fu agli ultimi scalini da prima quantunque gli paresse strano pensò che fossero gli estremi barlumi del giorno ma la chiaria cresceva cresceva sempre più come se il sole che egli aveva pur visto tramontare fosse rispuntato possibile restò appena sbucato all'aperto sbalordito il carico gli cadde dalle spalle solleva un poco le braccia aprì le mani nere in quella chiarità d'argento grande placida come in un fresco luminoso oceano di silenzio ne stava di faccia la luna sì egli sapeva sapeva che cos'era ma come tante cose si sanno a cui non si è data mai importanza e che poteva importare a ciaula che in cielo ci fosse la luna ora ora soltanto così sbucato di notte dal ventre della terra egli la scopriva e statico cadde a sedere sul suo carico davanti alla buca eccola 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 là la luna c'era la luna la luna e ciaula si mise a piangere senza saperlo senza volerlo dal gran conforto alla grande dolcezza che sentiva nell'averla scoperta là mentre la saliva per il cielo la luna col suo ampio velo di luce ignara dei monti dei piani delle valli che rischiarava ignara di lui che pure per lei non aveva più paura e si sentiva più stanco nella notte ora piena del suo stupore